l'hanno chiamato e ho detto patteggia patteggia si è la società è stato chiamato sto povero ragazzo sto povero ragazzo è stato chiamato patteggia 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 che becchi la cosa minore fai come facciamo noi ti tuteliamo noi ma intanto il papà sai come dice ma i procuratori dove sono sono spariti i procuratori però lui patteggia perché basta patteggiare l'importante è patteggiare capito poi i prescritti siamo noi capito questi sono i patteggiatori i patteggiatori seriali i patteggiatori o stella patteggia patteggia e ma patteggia ma vinculano per un anno o due patteggia se no ti danno la piena capito basta che tu lo fai patteggiare uno è apposta non lo sapevano loro come diceva sergio che la juve non lo sapeva ma vadavi al che